Sempre. C'è qualcosa di così definitivo in questa parola? Si è riferita a qualcuno che ci manca? Come niente potesse ormai sottrarci al susseguirsi interminabile dei giorni, degli anni. Affiora il tuo volto da distanze imprecise, senza misura, come un frammento, una nitida traccia di luce. Quante volte, madre, da quando quella notte il tempo sussultò, il tuo volto si è fatto diafano dentro di me, come una chiesa in un pallido sole. E affiorano le felidi, esili ombre, buie anime mute, assorte. Tu sapevi, svanita la voce, irrimediabilmente, ecco i tuoi gesti ripetersi infiniti, ogni volta più precisi, mai uguali, fino a scivolare dalla mente e raggiungere il cuore. Un ventaglio di seta, dei libri, un ritratto, semplici oggetti riposti con cura, come sapessi mentre aspettavi quanto tardi si andasse facendo per te. E io non guardavo, non capivo. Tutto questo silenzio, questa attesa senza ragione. Vorrei la quiete ora delle tue braccia, il rigoroso fervore della fronte, dei capelli raccolti, la tua nuca severa, le tempie accese. In questa notte di neve potrei, credo, riconoscere il tuo incedere, l'arco dei passi, la linea bruna delle spalle, riverenti, silenziose. Ovunque tu sia ora, sorridi. Finalmente conosco la bellezza di tutta la tristezza che hai attraversato, la forza dell'attesa delle tue mani vuote, il tuo silenzio paziente, ostinato. Quando ti rivedrò, non importa dove, non importa come, se in pieno mezzogiorno o nel sole all'imbrunire, sorriderai, siederemo accanto, mi abbraccerai, poi la tua voce. E un giorno, storditi dall'autunno o dal cupo frastuono del mare, dimentichi del tempo, ci attarderemo. Senza fretta, senza un gesto, una parola, forse felici. Non c'è che verde intorno, grida lontane, e tu stai qui. Come quando, nella luce fredda del tramonto, mi hai detto credi, credi. Altrimenti nulla avrà mai senso. L'amore non sarà che un volto, il tempo attesa. L'uomo
soltanto un uomo. Grazie. Grazie, Eros.